Nuova canzone d'amore per Piccolo G, ad Amici 22 presenta, Acquario, Piccolo G Acquario, testo e significato del nuovo inedito del cantante presentato per la prima volta nella gara di canto giudicata da Emma Marrone domenica all'11 dicembre 2022 ad Amici di Maria De Filippi. Piccolo G Acquario significato del brano anche per Piccolo G una canzone d'amore in cui la frase cardine del brano è che loro, la coppia, riescono ad essere dolci nel sale e possono vivere anche al di fuori del loro, Acquario. Piccolo G Acquario testo l'Acquario è sparito di colpo entrambi nel mare ho nascosto l'amore in un dito noi siamo dolci nel sale questa barca continua a viaggiare dove si fermerà? Guardami, sorprendimi fammi tutto ciò che vuoi quest'illusione siamo noi parlami, baciami dietro al vetro siamo noi ho passato tempo a dirti che rompessimo il vetro non saresti.